Si svolgerà contemporaneamente in 43 città italiane la Vivi Città, manifestazione podistica arrivata alla 33esima edizione che unisce l'aspetto sportivo a quello sociale e solidale e presentata questa mattina con una conferenza stampa nazionale a Palermo. Il via verrà dato ufficialmente da Lampedusa, un via simbolico che vedrà uniti in una corsa di frontiera, un gruppo di migranti sbarcati sull'isola e gli alunni della scuola locale. A Palermo la gara sarà dedicata a Salvatore Balistreri, fra i fondatori dell'associazione siciliana Medullo Lesi Spinali e partirà da Via Libertà, vicino al Giardino Inglese, 12 i chilometri di corsa che consentiranno di abbracciare i monumenti cittadini. Lo slogan adottato per questa edizione dall'UISP che organizza la manifestazione ogni anno è liberi di muoversi e si rivolge soprattutto ai bambini siriani in fuga dalla guerra.